Adesso viene la parte più difficile per me, perché parlare di una persona che è qua presente, io mi metto un po' le mani così. Bravo maestro. Posso avere anche qualche scappellotto perché dico qualche cavolata, speriamo di no, via. Allora iniziamo subito. Mario Trevi, il nome originario è Agostino Capozzi, che è nato a Melito di Napoli il 2 novembre del 1941. Origini: studia con il maestro Attilio Staffelli, sì, e riscuote subito i primi successi. Debutta al Festival di Napoli nel 1960 e il trionfo arriva nel 1963 con una superba interpretazione di Indifferentemente. Voce tipica dell'epoca festivaliera, dolce, melodica, intonata con acuti sopraffini. La pronuncia è curata e il vibrato è usato con molta parsimonia. Studia approfonditamente i grandi classici che incide con molta cura con il maestro Edoardo Alfieri. Incisioni che sono ancora oggi di esempio per molti cantanti. Ragazzi, lui ha inciso appena 800 canzoni, non possiamo glorificare appena 800. È una marea, cioè, vedetemi, è una cosa enorme, davvero, che non si può credere. Ed è autore anche di vari brani, io ho scoperto. Poi, allora, finiamo cavolate, non vi ho detto ancora. Posso andare avanti. Prende anche parte a vari film, sceneggiate, trasmissioni televisive, ragazzi, in quantità, e poi tournée all'estero, non ne parliamo perché sennò perdiamo tempo in queste cose qua. Ragazzi, io vado subito al solo e vi faccio ascoltare delle canzoni bellissime. La prima, noi non l'abbiamo concordata insieme, cioè perché io so quasi tutta la discografia, perché magari sono quasi tutta qua. Allora ascoltiamo A Luciana, di Figlio e Papà, di Luigi Cioffi e Giuseppe Cioffi del 1953. Ragazzi, ascoltate bene, lui fa questa canzone con una voce molto molto leggera, non la appesantisce, perché sa che deve articolare. La canzone viene declamata con una particolarità che dovete prestare molta attenzione quando lui dice due parole, perché lui la fa con un unico fiato, io ho scoperto. Quando lui fa ragionà e pazzia, nella prima strofa ragionà e pazzia, voi ascoltatelo con molta attenzione, perché le sue le ascolteremo fino alla fine. Lui fa addirittura di un solo fiato, perché questa è una sua prerogativa. Lui ama le canzoni con i fiati lunghi perché ottenze, va bene? E poi un'altra cosa, non è volgare, perché questa canzone si presta molto alla volgarità e lui non calca molto nel doppio senso.